Che bei completini! Ma cosa c'è da ridere? Bene, vi giuro che io non indosserei questa roba neanche per portare a spasso il mio cane. Voi vi sarete rassegnati a questa vita subumana, a questa fogna di città, ma non io! Non Peggy Gravel, io non sarò mai una di voi! Faresti meglio a stare zitta prima che Mol perda le staffe! Sta zitta, Peggy. Non voglio stare zitta! Sta zitta tu! Il mio sangue blu ribolle in questo lurido porcile! No, sta a sentire, mi spuzza al naso! Lo vedi questo pugno? Se non taci, userò come Punchbowl quel tuo teschio da strega! Siediti e statene zitta! Mol ha ragione, Peggy. Io sono stufa di sentirti sempre brontolare. La prossima volta che ti vuoi lagnare, esci e rompi le paglie agli alberi, al sole, all'universo, al mondo, ma non rompere le palle a noi. Perché nessuno mi ascolta? Ho bisogno che qualcuno mi ascolti. Nessuno ci passa uno stipendio per farti da psicanalista, anche noi abbiamo grane da vendere. Anche voi vi trovate qui perché siete nei guai? Oh, è una lunga, triste storia. Raccontagliela, Muffy, capace che smette un secondo di compiangersi. Io non sono sempre stata come sono adesso. Voglio dire, ho sempre avuto un bel personalino, ma ero anche una donna sposata. E avevo un bambino, Freddy. È successo circa 3 anni fa. Mio marito e io stavamo tornando a casa da un cocktail party. Guido io. No, lasciami in pace. Faccio io e piantala di strillare. Sei ubriaco. Come al solito, del resto. Bah! Ogni volta che metti un piede fuori di casa, bevi come un lavandino. Bevo come un lavandino, perché sono sposato con un cesso. Per tutta la sera mi hai umiliata davanti agli amici. È chiaro che ora lo farai anche davanti alla babysitter. Bah! Naturalmente toccherà a me accompagnarla a casa, vero? No, signore, la porto io. Sì, tu la porti dritta al cimitero. E adesso bah! Levati e fammi guidare. Giù le mani, baldracca. E non rompermi più i coglioni. Tagliti da qui, ubriacone. Zitta! Zitta! Ma dove stucano fuori? Ma cos'è questa invasione? Levatevi dai piedi! Ma non toccate mia passare! Moglie. Via, fuori dai coglioni! Via, toglietevi! Via! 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 Fuori di qui! Levati fuori dai piedi! Stronza! Che pisti! Freddy! Giù le mani dal mio whisky! Freddy! Il whisky è mio! Oddio mio! Il mio bambino non c'è più! Santo cielo! Disgraziata, dove hai messo il mio bambino? Non lo so, mi sto facendo un trip! Dov'è mio figlio? Credo di averlo messo in cucina! In cucina! Oddio! Freddy! Freddy! Freddy, piccolo mio! Beh, che c'è che non va? Pezzo di vagabonda, mio figlio era chiuso nel frigo! E allora? Voi non mi pagate e siamo pari! Siamo pari? Siamo pari, eh? Adesso ti faccio vedere io! Tieni, cagna, il pranzo è servito! E mangia, mangia, mangia. Hai chiuso il mio bambino nel frigorifero e adesso mangia, delinquente, schifosa, lurida. Oddio, cosa ho fatto? Ma sei pazza, l'hai ammazzata. Sta zitto, ubriacone, e levati dai piedi, oh, quel tuo fiato puzzolente. Apri, apri pazzo, apri, lo sai che hai fatto, finirà in galera, lo sai, sei una povera pazza, sei. Lasciami in pace, ubriacone, lasciami, lasciami, vattene, apri. Vattene, puzzi. Oh, no, no.
più rivisto il mio bambino. La stampa mi ha definita l'assassina della pappa per cani. Non potrò mai più tornare, morirei per la vergogna.